Il motel Abbiamo sentito degli spari nella zona vicino all'Algiers C'era la polizia Molti spari Quando sono entrato c'erano tre ragazzi morti No... E li avevano uccisi appena prima che tu arrivassi Sì Quella che hai tu è una 38 Giusto? Una pistola Tu hai una pistola? Sì, ho una 38 Ma hai sparato a qualcuno? Non sono stato io La polizia... Ci siamo arrivati Detroit è una città in guerra, continua la violenza Ognanzia dello Stato e Guardia Nazionale sono sul posto Dichiaro lo stato d'emergenza C'è la guerra là fuori Distruggono la città Polizia e tutti a terra a terra non vi muovete Do per scontato che siete tutti criminali Ma di questo tu non parlerai mai con nessuno È chiaro? Questa città ha dei problemi Ma il cambiamento sta arrivando Ti ho detto ciò che ho visto Voglio aiutarvi Ma il cambiamento sta arrivando Sono dei ragazzi Siete impazziti Ma il cambiamento sta arrivando Ci uccideranno Ma il cambiamento sta arrivando Devi sopravvivere alla notte Devi sopravvivere alla notte Sopravvivere alla notte Vuoi andare a casa? Sì Che è successo in quel motel Che è successo in quel motel